I corpi mi ascoltano quando siamo giovani e poi si nascondono nell'anima e aspettano come fiori dormono, chiusi tra le immagine, ma di nuovo scoccerò nel tempo che andrò. Vini minato, vini spostando, è un tigre per l'amore. Questa è l'ambulazione, l'ambulazione è venuta l'ambulazione pubblicamente, ma di nuovo scoccerò nel suo maolo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.